5 4 3 2 1 via 20 sinistra 6 100 a rail ritardo addosso in sinistra 5 chiude 4 mi senti nell'interforo 70 addossati a fine rail sinistra 4 corta vai occhio che non hai l'R ricordati 85 corda destra 5 subito sinistra 4 chiude il blu occhio interno sinistra 4 chiude il blu occhio all'interno per sinistra 5 tieni molto 60 attenzione occhio albini destra 4 meno Sipo con Sleek 15 sinistra 5 lunga chiude 4 al cartello per destra 6 occhio che scivola 80 via al rail tornante sinistro Sleek in staccata attenzione tornante sinistro Sleek in staccata collauda la prima staccata lenta 30 albini tornante a destra per sinistra 6 lunga 100 scivola tanto eh eh ho visto dai dosso in tornante sinistro Sleek in staccata pensa chi ha l'R qui dai guida tranquillo e sciolto 20 tornante a destra 20 tornante a destra 25 vedi che comincia a farsi la bottiglia via ritarda poco destra 3 corda per club sinistra 4 più più vai 4 più più vai via 75 albini tornante a sinistro 30 tornante a destra 25 via destra 4 subito ritarda poco sinistra 3 secca club 80 OEI Tokyo sfiora sinistra per ritarda pochissimo destra 6 cazzo sei bianca destra 6 e 100 molta attenzione destra subito ritarda poco albini sinistra 4 Sleek sinistra 4 Sleek e chiude molto attenzione 4 Sleek chiude molto subito attenzione destra 2 Sleek 60 destra 2 Sleek 60 via ritarda poco sinistra 5 per affinerà il ritarda sinistra 5 meno per club ritarda destra 5 molla per anticipa destra 4 Sleek lascia vai 4 Sleek lascia vai 50 vai giù giù con progressione via destra 6 per anticipa sinistra 5 tieni subito destra 4 e subito sinistra 5 35 attenzione ritarda affinerà il tornante sinistro si poco 3 secondi peggio del giro prima per destra 6 30 anticipa sinistra 5 subito destra 4 più lunga tieni sinistra 4 4 più e qui sinistra 4 15 destra 4 subito sinistra 3 più tieni passata per ritardo occhio albiri tornante destro albiri tornante destro poi c'è un 25 vai Ale sciolto sciolto e via bravo così destra 4 subito sinistra 4 più 25 destra 4 meno corta subito sinistra 5 4 meno corta subito sinistra 5 55 ricorda ritarda poco destra 4 più per occhio entra piano tornante sinistro tornante sinistro si ferma quando freni si più o meno dai via 80 ai pari a garris fiora destra 6 60 al cartello anticipa tieni sinistra 5 per molta attenzione destra 4 tieni molto si poco 4 tieni molto si poco subito sinistra 4 35 attenzione albiri tornante destro slicka a sinistra occhio e quando stacchi 25 visto che scivola via sinistra 4 corta subito destra 5 vai poi c'è un bel 100 dai giù in progressione via ritarda poco destra 6 vinca se slitta 65 attenzione albiri tornante sinistro 2 più tornante sinistro 2 più per destra 6 25 dai la sinistra 6 subito destra 5 lascia poi 15 attenzione attenzione destra 4 più tieni molto subito attenzione albiri sinistra 2 gira slick sinistra 2 gira slick 85 albiri all'alto ritarda molto occhio tornante destro 2 meno tornante destro 2 meno subito sinistra 6 70 via ritarda molto albiri destra 2 gira attenzione albiri destra 2 gira occhio a spaccare 30 stai alto 6 bianco dai sinistra 6 gira 35 ricorda attenzione alla riga bianca molla destra subito tornante sinistro 2 meno abbiamo preso una vita spiu 20 80 ho capito tranquillo al paletto destra 4 destra 4 qui è 80 si non esagerare albiri ritarda poco sinistra 3 meno gira 3 meno gira non fai esagerare qua alburetto alto sinistra 4 più va bene così vale va bene così 4 più 30 attenzione destra 6 molla poco subito tornante destro destra 6 molla poco subito tornante destro per sinistra 6 vai 25 al cartello girato destra 4 no tieni molto 4 no tieni molto subito sinistra 4 per albiri anticipa destra 4 meno slick apre 5 lunga lunga e tieni molto subito tornante sinistro 2 più tornante sinistro 2 più 35 sinistra 5 riguarda molto sinistra 5 più pera al vuoto moretto anticipa tieni sinistra 4 slick 4 slick subito destra 4 subito sinistra 4 più 30 attenzione ricorda destra 4 lunga lunga gira poco tieni lunga lunga gira poco tieni subito i cartelli sinistra 3 più tieni cartelli sinistra 3 più tieni subito destra 4 meno subito sinistra 5 30 attenzione albiri occhio tornante destro chiude albiri tornante destro chiude bravo Ale dai sciolto gli ultimi 2 km e mezzo via 30 destra non piantarti via subito sinistra destra 4 meno per al cartello occhio ritarda sinistra 3 gira gira lunga qui attenzione 3 gira gira lunga 45 albiri tornante sinistro 2 meno tornante sinistro 2 meno 25 ritarda poco destra 3 gira scivola 3 gira scivola subito sinistra 4 lunga vai destra 4 lunga tieni per al muretto attenzione destra 4 frega subito tornante destro 4 frega subito tornante destro 60 al cartello sinistra 5 35 albiri ricorda sinistra 3 gira 3 gira 70 vai vai Ale via ritarda poco destra sinistra 6 25 destra sinistra 6 25 sacrifica destra 4 subito sinistra 4 tieni sinistra 4 tieni per ritarda destra 3 tieni subito sinistra 3 più vai 25 destra 4 tieni molto occhio subito sinistra 5 se non si va su in attenzione destra 5 lascia occhio preso vai vai per destra 3 gira concentrato che mancano ancora 4 curve destra 3 gira 70 al vuoto Ryle sinistra 5 subito destra 5 subito attenzione albiri ritarda poco sinistra 3 gira vai sinistra 3 gira vai bravo Fabio bravo Fabio vai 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 stavolta vedi che con l'R.E. non ci hanno azzeccato fantastico dai bravo non ci hanno azzeccato un cazzo e Fiocco è indietro adesso un minuto e chissà gli altri vedi le gare si fanno alla fine si fanno alla fine le gare si fanno alla fine ok non pensare mai a dirlo non pensare mai a dirlo fino a che non hai finito e ho imbroccato le gomme si ma cioè devi venire su al 5% con l'acceleratore a dirlo a dirlo